Ciao amici e amiche del segno del cancro, benvenuti, io sono Angela e questo è Exota Record ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 27 luglio al 2 agosto. Prima di iniziare vi ricordo che è una lettura generica, prendete solo ciò che vi risuona e se volete potete integrarla col vostro ascendente per avere più informazioni. In descrizione al video trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o l'avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Innanzitutto andiamo a inquadrare le energie principali della settimana, poi vedremo i segni zodiacali da attenzionare, l'amore, il lavoro e le finanze. Partiamo con la carta del giardino, una carta di socializzazione, di apertura, di condivisione, di un qualcosa che può avere anche a che fare con un invito, una festa, un incontro, la riunione, il rivedere, diciamo risentire anche delle persone che magari non si vedevano da un po' di tempo, nuove conoscenze e allegria. Quindi abbiamo un buon punto di partenza che prosegue nel corso della settimana anche con la presenza del sole in un senso positivo. Ci porta ottimismo, ci porta qualcosa di dinamico e vitale, anche questa è una carta di allegria e anche di crescita e di evoluzione positiva. E poi è un po' il fine settimana che può esserci qualche tensione o un po' di stress, o già vi state caricando per alcune cose che farete successivamente, oppure spesso i topolini saltano fuori quando ci possono essere degli episodi, delle situazioni che rosicchiano un po' la nostra pazienza, le nostre energie positive, può essere una persona o qualche situazione, oppure magari abbiamo lasciato in disparte degli impegni, delle cose che un po' si sono accumulate e allora qui ci rendiamo conto che effettivamente queste cose trascurate o messe da parte possono portare un po' di agitazione e un po' di stress. I segni zodiacali da attenzionare sono principalmente quelli di fuoco e quindi Ariete, Leone e Sagittario. Abbiamo anche un po' quelli di terra, Toro, Vergine e Capricorno. E adesso procediamo con l'ambito amore. Ambito amore, coppia single, potete anche ascoltare, se non siete proprio interessati alla parte amore, per le relazioni più importanti di amicizia e famiglia. L'anemone parla di sentimenti ed emozioni che possono essere molto forti, abbiamo visto socializzazione, condivisione, qualcosa di bello, di positivo, altre cose che possono portare un po' di tensione. Queste carte magari consigliano di non focalizzarsi o fermarsi eccessivamente su queste emozioni che possono essere negative o su alcuni atteggiamenti che magari al momento possono essere poco chiari. C'è qualcosa che non è come appare, può essere un atteggiamento, potrebbe essere una situazione che ha bisogno di chiarezza, magari ci stiamo ostinando o ci stiamo attaccando su alcune cose e che queste potrebbero creare un po' di fastidio e un po' di stress. Se sono, diciamo, situazioni magari cerchiamo di recuperare un po', diciamo, di positività e un po' di chiarezza prima di procedere e prima magari di reagire, di dire determinate cose o di prendere certe decisioni. Se invece ci possono essere anche cose abbastanza, positive, diciamo ovviamente di riuscire a portare equilibrio e gestire al meglio qualsiasi, situazione. Per i single cosa vogliono dirvi? Che un po' di agitazione e di fermento in realtà può essere sia positiva sia negativa. In una fase iniziale di conoscenza e frequentazione ci sta che magari alcune emozioni siano un po' confuse e allora possiamo proprio magari valutare, fermarci un attimino a verificare e ascoltare il nostro intuito, perché
come vi dicevo, ci sono alcune cose che, appaiono in un modo, e quindi magari prima di lasciare libero sfogo, prima di, dire anche qualcosa o come vi dicevo di prendere delle decisioni, soprattutto nei confronti di qualcuno, meglio aspettare un attimino, meglio, come ci dice anche il nostro sole, fare chiarezza, perché questi topolini, come dicevo, sono abbastanza fastidiosi e nella vostra situazione di, emozioni, di sentimenti, di relazioni, possono portare un po' di confusione nel vostro cuore, quindi avete bisogno di fare, un po' di chiarezza. Per quanto riguarda le cose più pratiche del lavoro e delle finanze, abbiamo la carta della casa che è positiva per rapporti sereni, costruttivi, per miglioramenti, sia per quanto riguarda questioni di casa, di lavoro e anche di alcuni progetti che avete in mente. Quando salta fuori la casa nelle questioni, quelle pratiche e lavorative, allora se lavorate da casa, allora magari diciamo è perfetto, vuol dire che si ha la possibilità di gestire alcune cose nel miglior modo possibile, altrimenti magari ci sono altri progetti, altre cose che riguardano la casa stessa o alcuni luoghi, alcune situazioni che state vivendo e che hanno bisogno di attenzione, di valutazione. Ricordatevi che c'è comunque un po' di stress o qualcosa che ruba un po' il vostro tempo. Quindi se ci sono delle cose che avete accumulato e degli impegni, forse è il caso di incominciare a capire come metabolizzare, no, come, smaltire queste energie e queste situazioni un po' pesanti. Altrimenti loro, portano, diciamo, l'accento anche su alcune persone che possono rubare il vostro tempo, la vostra pazienza e la vostra stessa generosità. Quindi sottolineo questo, di fare molta, molta attenzione. Nel lavoro, quindi se c'è una fase di pausa, allora meglio ancora potreste smorzare questo stress riposandovi. Se invece state lavorando, state continuando anche la vostra ricerca di lavoro, si vede una fase un po' spenta, questo è vero, però la speranza non manca, anzi deve essere alimentata perché questa porta comunque qualcosa di positivo che si può vedere nell'immediato o altrimenti se state proprio valutando rinnovamento, chiarimenti, nuove aspirazioni, nuove realizzazioni, allora questo è il momento giusto per fare tutti i vostri progetti e io direi anche di incominciare a gettare qualche semino, qualche idea al di là e al di fuori dei vostri stessi pensieri. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete, in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!